Puntata natalizia oggi per It's and Travels. Ci troviamo a Nizza, fondata dai greci ma colonizzata dai romani. È una tappa obbligata per i turisti che desiderano visitare la Francia del Sud, affacciata sul Mediterraneo, ed è sicuramente uno dei luoghi più rinomati della Costa Azzurra. Nel cuore della zona pedonale di Nizza, piazza Massena, la piazza più famosa della città, molto frequentata e movimentata. È circondata da portici sotto i quali ci sono negozi, caffè e ristoranti. In un lato un arco apre la vista verso il mare. Qui si trovano anche la fontana e un monumento dedicato alla Costa Azzurra. Su 7 piedistalli svettano le moderne statue che rappresentano i continenti e che di notte si illuminano, creando un'atmosfera suggestiva in tutta la piazza. Siamo sulla famosa Promenade des Anglais, uno dei lungomari più belli della Costa Azzurra. Qui fanno bella mostra di sé gli hotel lussuosi, tra i quali alle mie spalle potete vedere il Negresco, che pensate ha un piano riservato solo ai VIP. Andiamo a cercare qualcuno? Un Jack, per esempio? Andiamo? Credo che in ogni città ci sia una statua di Garibaldi oppure una casa dove lui abbia soggiornato, ma qui andiamo sul sicuro perché Garibaldi è nato a Nizza. L'Unità d'Italia è quindi opera di un francese, di fatto sì, anche se di etnia e lingua italiana. Perché allora Nizza era un territorio conteso. Pensate che mentre l'eroe dei due mondi combatteva coi mille, Cavour cedeva per un accordo politico la sua Nizza alla Francia. Fu un grande dolore per Garibaldi, al quale fu dedicata la bella piazza in architettura piemontese del XVIII secolo, con una statua dove il condottiero guarda verso l'Italia. Nizza è considerata la città verde del Mediterraneo, con centinaia di ettari di parchi e giardini tutti da scoprire. Noi stiamo salendo dal centro storico verso la collina del castello, da dove pare che si goda di un magnifico panorama.
Eccoci finalmente arrivati. Ai nostri piedi la città vecchia con le sue architetture, una splendida veduta sulla Baia degli Angeli, il tutto nobilitato da una meravigliosa cascata.